No, non mi dire che non mi esce il video. Ah no, sì, il video. Fai la foto, tu. Guarda, non si vede. C'è il riflesso della luce contra e non me lo fa vedere. Non mi sa se che è, non mi sa se che è. Ehi, non mi sa se che è. Ma c'è che è? Oh, gioia, lo bello è lui, coccolone, coccolone. Vieni, adesso c'è un po' di freddo. È ghiacciato. È infatti ghiaccia. È freddo, eh. Oh, bello è lui. E' un po' di freddo, eh. E' un po' di freddo, eh. Già, bello, bello, coccolone, coccolone. Mmm, si dubbia Pamela. È mano, eh. Lo scrivi, lo scrivi. No, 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 tu raggiri. È diverso. Vedete, da questa se si vede meglio. È questo. Da. Questa però mi sa un po' più di cattivello, mi sbaglio. Questa è arzella, mera. È femmina. E te che non ve li sa cosa va a fare, si lancia. Boh, non lo so, non lo so, c'è una delle ghiandole per capire. Questa parte forse si vede meglio. Oh. E te, non gami. Leato, un nome? Si chiama... Aspetta, non te lo ricordavo. Come non te lo ricordo. Aspetta, c'è un voto. Giù un nome. Giù un nome, questa. E questa è l'attuga. L'attuga? Guarda, c'è un nome. È coccolone. È gli apri che l'appo, non fa niente. Guarda che bravo, che è lui. È uno di quei coccoloni. Quanto avrà? È sui sette erano, di più. Grosso. Eeeh, figlia. È enorme. Tutto bello scosciato, tranquillo. È troppo figo, eh. Sono buoni, eh. Ci cammina e tutto. Ma già, bello lui. È bravo, veramente, è bravo. Guarda, le piace a farle le coccole. Ma chiude gli occhi. È ricidrone. Troppo logo. È ghiacciato, c'ha la pelle. Fredda, fredda, fredda. Dai che ci ha acceso, ci ha messo da fare il bagnetto. Ci ha messo. Eccola la serpentina. Eeeh, eccola qua. Passa tutta acqua, anche l'acqua è stata qui.